ecco la jesse l'abbiamo trovata grazie daniele per la compagnia buona giornata a te grazie di non manca mai il bersaglio ecco la ti va te va e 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 c- e e e e st c- e e e Ascensi di colpa Povero Jesse ragazzi Ascensi di colpa Tiffa non c'è la tua vita? nooo non dire così se mi guarda, mi sembra bello voraccio povera jessi ragazze questo è proprio morto in diretta mamma mia che scena triste sicuramente è la scena più triste del gioco eh almeno finora